capito, mio, ma perché non mi porti al mare? Ma come il mare? Siamo a gennaio, non c'è il mare. Come non c'è? Non c'è perché è chiuso. Ma come è chiuso? Non è che non abbiamo i soldi. Ma no, che dici, Fernandello? Noi siamo ricchi. Solo che d'inverno il mare lo svuotano per ripulire il fondale. E dove la mettono l'acqua? Dove la mettono? La mettono nei laghi. E poi quando torna l'estate la passano nel fiume e torna a mare. E andiamo al lago! No! Ma perché? Non ci abbiamo i soldi. Ma no, perché i laghi sono alti alti, perché ci mettono tutta l'acqua del mare, capito? E non ci si arriva. E andiamo al fiume allora! No! Ma perché? Non ci abbiamo i soldi? Ma no, perché i fiumi sono scorrevoli. Non si sa mai quando passano, se passano. E poi se sbagli ti tuffi e ci stanno le pietre e ti fai male. Quando diventerò uno scienziato farò costruire dei fiumi che arrivano sempre in perfetto orario. E bravo Fernandello mio, bravo lo scienziato. Mangia questo piatto. Non mi piace tanto questo piatto. Ma come non ti piace? È di porcellana finissima. Mangia che ti fai i denti. Aia! Ciao, Crusca. Allo, com'è? Che fai? Fernandè, mi sto rilassando che sto weekend devo andare in Sardegna al mare col mio yacht. Ma che dici? Il mare non c'è in inverno. Ah, perché quello lo svuotano per ripulirlo. Fammi capire, l'acqua che fanno? La mettono nei laghi, vero? Però poi sono troppo alti. E quindi d'estate questi l'acqua la riportano al mare attraverso i fiumi. Sì, bravo! Tuo padre non c'ha i soldi. Come devo fare? Come devo fare? Al mare, ma... Papino, ma è imbrogliato! Domani Crusca va al mare col suo yogurt in Sardegna! Evidentemente in Sardegna avrà piovuto tanto. Ma che significa? Che quando piove tanto il mare si riempie, pure d'inverno. Quindi non è perché non ci abbiamo i soldi. Ma ancora con questi soldi, certo che ce ne abbiamo i soldi. Adesso usciamo così andiamo a vedere se piove, Così ti porta al mare. Fernandella, mi è venuta voglia di cantare. Mi sento ispirato. Mi metto a cantare adesso. Che faccio io? Tu, vedi se piove intanto. Faccio la danza della pioggia. Non così. Metti la mano così che è più sensibile. Senti le gocce. Mi raccomando, avvisami se piove, Piove. Vediamo un po' se piove, ancora qua non piove, ma se si mette a piovere, poi ti porta al mare. Non piove! Piove, ma che cosa faccio? Ma mi metto a piangere. Uè, pirla, dove cazzo m'hai mandato? Figa, mi sembra di essere in Pattumelandia qua. Senti che puzza di povertà. Aspetta un attimo che c'è qua un povero Cristo, sei di quelli che proprio c'ha la faccia che non arriva fino a domani? Aspetta un attimo che ci do uno spicciolo, stai lì un secondo, che mi fa una pena. Tieni, pezzente. No, veramente io sto solo controllando se piove. Con quella faccia lì? Ma vai a cagare, va, pirla. Scusi, me li può dare a me? Vada via il culo. Papino, che t'ha detto? No, era straniero. Ah. No. Ma non è che non piove, ancora qua non piove. Papino, leggimi una favoletta, se no non riesco a dormire. C'era una volta uno scoiattolino tanto carino. Poi un giorno è morto, schiacciato da una ruspa.